Il villaggio, capitolo 4 Eccola qui Izma, sempre bella sorridente lei, tutta poligonosa Ecco, questo è uno di quei livelli che nella speedrun ho visto, ma proprio saltatissima, di una velocità incredibile Perché questo livello è particolare, questo livello, uh, questo livello è particolare Per un semplice motivo, non solo è il livello boss, ma soprattutto questo è un livello in cui devi fare tutto stealth Dove sono i soldi? Devi farti tutto stealth, perché non ti devi far vedere da pace E il tizio che ho visto io, la bambina, il tizio che ho visto io, lo fa andare avanti un attimo Poi appena si gira, fum, gli parte di lato e se ne va Se vuoi uscire dal villaggio, segui mio padre Va bene, ti ascolto, che devo fare? Restagli vicino, ma non farti vedere Se vieni scoperto, ti ritroverai nella stalla più vicina Nella stalla più vicina Stai indietro, quando striscio divento invisibile Eh, certo Allora, in sostanza, lui adesso lo fa parlare, lo fa andare Lui appena si gira, pum, gli parte di lato Cusco, che fai qui? Ti ho detto di aspettare Di aspettare White noise Io sono l'imperatore, vado dove mi pare e piace Ed è Sul serio, resta nel villaggio La giungla è troppo pericolosa Ci sono scorpioni, giaguari e ragni Ah beh, wow, fantastico È quello che mi aspettavo da un contadino ciccione come te Ma dai Body shaming Aspettami qui Se cerchi di seguirmi, saranno guai Ti prendo di peso, ti metto nella stalla Come vuoi, tonto Da E io mi nascondo qui Vai, Pacha La bambina che intanto ti fa per me Ciao, Pacha Tutto bene, Pacha? Io sono qui, eh Sto aspettando Ciao, Pacha Non mi guardare Aspettiamo che vada un po' più avanti Ecco sui panni Vai via Telecamera Aspetta che va Ecco Aia Ok, pensavo di che mi avesse preso Dai, Pacha Vai avanti Qua Stavo per cadere Ecco appunto Vai ancora un po' più avanti Pacha Che io devo prendere l'insetto Togliti di mezzo Ecco, fatto Grazie della moneta Dai Ecco Che tutto questo appunto Solo perché La telecamera Solo appunto perché voglio Prendere tutte le monete Perché se no veramente Facevo come il tizio lì Che ho visto il video E saltavo Tutto il pezzo Proprio Vum Saltavo così Eccoci Arrivati Questa è un'altra Stalla Pacha Continua ad avanzare Per favore Tu vai Non ti preoccupare Sì, sì, sì Tu vai oltre quella casa Che ora arrivo Tu prosegui Preso Tra l'altro Io non mi ricordo Se Pacha Va avanti Da solo comunque O tipo Dobbiamo davvero Seguirlo Perché se non sbaglio Cioè Se tu stai fermo E cerchi di farlo andare Lui poi non si muove Una certa Ecco, fatto No, no, no Non mi hai visto Ecco, fatto Io intanto Ecco qua Prendo Tutte le monete Dove sei? Sì, sì Pacha Intanto Continua a girarsi Io continuo A rimanere Fermo Credo che Pacha sia arrivato Dove deve arrivare Credo che Si è entrato Nella casuccia Vero? Perfetto Pacha è un segreto? Sì Ok Ecco, fatto Ahia E lo sapevo Ci mancano Solo cinque monete Cinque monete Che forse Prendiamo tra poco Non ne sono sicuro Però intanto abbiamo preso il pupazzo È già qualcosa Solo cinque monete Ci mancano Giusto? Sì Non credo Ah no Eccola Livello completato Cusco Girati guardami da questa parte Mie occhi sono qua Izma Eh no Non ti trasformeranno In una bomba Ti uccideranno E così sarai morto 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 Ah beh grazie Di aver confermato Che tu mi volevi morto Punto di controllo Perfetto Perfetto Oh Fatto Ho solo l'ultimo Sono andato un po' troppo veloce La tua carriera di capo È chiusa Izma Sei spazzatura Addio Sei spazzatura Addio E io me ne vado Sei spazzatura Sono contento Di aver completato Tutto il capitolo del villaggio Tutti i capitoli del villaggio Con tutte le monete Complimenti a me E ovviamente Trovare tutte quante le monete Ti sblocca Qualche piccolo premio Wow Bello sto concert Nonostante tutto È veramente bello Gli schizzi del figlio Il primo bozzetto di Kronk Sta meglio Come adesso Col colore Rosso È molto Tony Stark E questo Credo sia Il villaggio Visto da lontano No Grazie a tutti.